Cari telespettatori, ben ritrovati. Oggi parliamo di un tema che è molto interessante e vedrà coinvolti molti di voi. Parliamo del divario, del gap digitale tra i nativi del digitale, i nativi ragazzi, giovani e abbastanza giovani, insomma, che da sempre hanno visto le modalità di approccio con la pubblica amministrazione, con i servizi, con tutto attraverso internet e la rete, sanno muoversi benissimo, e una generazione invece che non è nata con questi sistemi, che si deve necessariamente approcciare, però sarebbe congruo che ci fossero delle metodiche di avvicinamento adatte a far sì che la cosa sia effettuabile nel tempo e nei modi più semplici possibili, più brevi possibili. Così non è. Le conseguenze quali sono? Un allontanamento da tanti servizi, dalla fruizione di tanti anche beni, e questo non va bene. Parliamo delle persone un po' più anziane, lo facciamo con lo SPCGL, in modo particolare qui con noi in studio. Ben ritrovato Ugo Giollo, segretario SPCGL del Veneto, grazie di essere qui con noi. Buongiorno a tutti. Ben arrivato, anche ben ritornato Antonio Infante, Lega SPCGL Venezia, Centro Storico e Isole, grazie anche a lei. Ben collegato qui con noi Adriano Filice, segretario generale SPCGL di Verona, grazie anche a lei. Molto digitale anche lui. Allora, segretario, voi avete fatto anche delle ricerche e delle indagini molto interessanti, perché tra gli over 65 c'è questo divario digitale che si percepisce sempre di più, e invece occorre far tutto attraverso questi sistemi. Sì, il tema è esattamente questo, quello di cui oggi vorremmo parlare, e cioè in particolare dopo la pandemia, dopo il Covid, vi è stata una accelerazione rispetto a tutto il tema del digitale, e cioè rispetto al fatto di come in particolare la pubblica amministrazione, ma non certo solo la pubblica amministrazione, si rivolge alle persone. Faccio degli esempi. Per prenotare una visita, piuttosto che per prendere appuntamento per rifare una carta d'identità, piuttosto che per prenotare un concerto, quasi sempre viene chiesto alle persone di farlo tramite appunto gli strumenti informatici. Questo pone in realtà un problema, perché questi strumenti sono certamente un'opportunità, ma se non vi è quello che noi chiamiamo da un lato un sistema di alfabetizzazione e dall'altro una educazione digitale, il rischio reale è che tante persone rimangano tagliate fuori o siano in grande difficoltà e vedano questa situazione come una situazione difficile da affrontare. Ostica. Questo, come diceva lei, riguarda soprattutto quelli che vengono chiamati immigranti digitali, cioè non tanto quelli che arrivano da altri paesi, ma quelli che sono arrivati al digitale a una certa età, siano i cinquantenni, i sessantenni, i settantenni e via di seguito, che si ritrovano spesso e volentieri in balia di questa situazione. Allora, i temi... E quando si è in balia di questa situazione si rischiano almeno due situazioni spesso e volentieri. Uno, quello dell'isolamento, perché uno dice vabbè, fai a meno di usufruire di questi strumenti, ma spesso e volentieri non usufruire di questi strumenti vuol dire appunto condannarsi all'isolamento rispetto a una società che sta evolvendo. Ma dall'altro, lo dicevamo prima anche con qualche battuta, c'è anche un problema di legalità, perché quanto delle truffe passa ultimamente per questi sistemi. Allora, il messaggio che noi vorremmo lanciare e che lanciamo nella attività quotidiana è esattamente quello che in particolare la pubblica amministrazione non risolve il problema soltanto facendo diventare i servizi online,
ma deve anche porsi il problema dei diritti delle persone, e tra i diritti delle persone noi riteniamo anche quello di poter evidentemente rapportarsi a queste nuove tecnologie. Noi facciamo la nostra parte, poi ne parlerà Adriano per quanto riguarda Verona, ne parlerà Antonio per quanto riguarda Venezia, ma lo facciamo su tutto il territorio del Veneto, ma dall'altro stiamo anche cercando di agire nella cosiddetta contrattazione sociale, cioè la contrattazione con le pubbliche amministrazioni, perché le stesse pubbliche amministrazioni si facciano carico di questo e diano delle opportunità alle persone. Assolutamente. Guardiamo due dati perché sono molto interessanti, il divario digitale degli over 65, dopo entriamo nel merito, magari do la parola in primis o Venezia o Verona, vogliamo sentire Verona che è collegata. Comunque 33% delle persone over 65 utilizzano regolarmente internet, solo 33%, 68% dichiarano di non avere competenze digitali di base per utilizzare smartphone, computer o tablet, il 68%, sono tantissimi, Sì, sono veramente tantissimi. 2-3. 58,9, quindi 59% tra 65 e 74, quindi un target giovane, perché adesso diciamo che fino a 75 anni anche uno è giovane, non usano il PC, che è un altro problema. 35,7 persone che tra i 65 e i 74 non usano internet, cioè che per alcuni è vitale, non lo usano. 83% degli over 75 non utilizzano il PC, quindi 83 è tantissimo, e il 72,2% persone over 75 che non usano internet. Sono dati Istat del 2023, non è che sono cose inventate. Esatto. E qui vediamo subito dopo l'altra slide che ci fa capire che le competenze digitali servono per tutta una serie di funzioni. Home banking, quindi soldi, la telemedicina, i servizi pubblici online di cui stava parlando lei, quindi gli enti pubblici, eccetera, l'intrattenimento e anche la socializzazione. Sì, è Cioè, esattamente spaventoso. questo. Allora, io volevo appunto sottolineare, uno, che non sono dati che forniamo noi, ma sono dati ufficiali dell'Istat riferiti appunto al 2023, che è ieri da questo punto di vista. Quindi. Due, che purtroppo investono molte delle questioni della nostra vita quotidiana. Infatti vediamo che mentre le parla vediamo l'ultima slide dei rischi del divario digitale, prego. Esatto, perché il tema è esattamente questo, i servizi pubblici spesso e volentieri, anche se non è ancora, siamo ancora nella fase anche digitale, non solamente digitale per fortuna, però i servizi pubblici online spesso e volentieri rappresentano un ostacolo, la telemedicina e lo stesso intrattenimento, perché le persone evidentemente hanno anche bisogno di questo, e quindi la socializzazione. Là abbiamo messo i rischi che, lo ripeto, noi non vogliamo metterla in termini negativi, vogliamo dire guardate che però bisogna intervenire, perché c'è un problema di diritti di cittadinanza che rischiano di essere compressi, c'è un tema legato a tutte le cure, quindi alla salute, c'è un tema legato alle truffe, lo dicevo prima, e c'è anche il tema della possibilità di accedere a informazioni essenziali, e quindi un tema finale che è quello dell'isolamento sociale. Allora, tutto ciò premesso, fondamentale, colleghiamoci un attimo con il segretario Adriano Filice di Verona. Voi avete fatto delle iniziative per riuscire ad avvicinare, a togliere questo gap? E noi abbiamo fatto due iniziative. La prima è quella di vedere questo problema per quello che è, e noi siamo convinti, come ha detto prima Ugo, che non c'è piena consapevolezza di quanto è discriminatorio oggi l'uso del digitale. Noi siamo presenti di fronte a un divario digitale per età. Quando si parla di divario si parla di ingiustizia. Ecco, un attimo solo, perché io non riesco più a sentirla bene, perché il microfono sì, è un po' distante, per cui... Sente adesso? Mi sente? Sì, adesso sì. Sente bene? Sì, adesso sì. Perfetto. No, noi, come dicevamo prima, abbiamo fatto un lavoro di consapevolezza rispetto al fatto che quando si parla di divario per età, e quando si parla di divario si parla di ingiustizia rispetto a un settore di persone
che non accedono a diritti che oggi si possono definire diritti civili digitali. Partendo da questo presupposto, cioè non è un disagio del cittadino, della persona, no, ma è l'impossibilità oggi di accedere ad alcuni diritti che sono diritti di cittadinanza. E quindi l'accesso alla sanità, l'accesso ai servizi comunali, l'accesso ai servizi previdenziali, l'accesso ai servizi fiscali. Allora ci siamo detti che dobbiamo mettere in campo come SPIA anche uno strumento di aiuto alle persone. Quindi uno strumento di aiuto che possono essere sportelli di aiuto digitale, ma non all'interno di un'opera caritatevole, ma all'interno di un'azione politica che va a denunciare questo divario. E quindi come SPI di Verona ci siamo posti il problema di aprire nei prossimi mesi degli sportelli di aiuto digitale che possono andare incontro a quelle persone, soprattutto sole, soprattutto persone che magari non hanno i propri nipoti e i propri figli, la possibilità di accedere a questi servizi. Perché se siamo arrivati al punto per cui per fare una prenotazione sanitaria non è più possibile telefonare, ma quella prenotazione sanitaria tu la puoi fare soltanto in termini digitali, già lì abbiamo un problema grande in una casa delle persone più fragili, delle persone più sole. Ma non parlo solo di questo, parla per esempio semplicemente anche della iscrizione del proprio figlio all'asilo nido. Oggi a Verona lo puoi fare solo e unicamente in termini digitali, e quando hai il figlio all'asilo nido per pagare la mensa lo puoi fare soltanto scaricando il modulo del pagamento attraverso il sito del comune, e tu ci devi accedere al sito del comune attraverso lo SPID, e non basta ancora, devi capire come comunque dopo stamparlo. Per cui noi non siamo di fronte a un disagio collettivo, siamo di fronte a un mancato diritto, e di fronte a questo mancato diritto come SPI noi mettiamo in campo e metteremo in campo degli sportelli di aiuto digitale, ma questi sportelli servono anche come una denuncia rispetto al fatto che ci sono delle persone, soprattutto sole, soprattutto anziane, che da questo mondo vengono tagliate fuori. Assolutamente, quindi c'è questa progettualità, che cosa può fare il cittadino che volesse del territorio veronese, che ci sta seguendo, avere un supporto, poter avere un aiuto, perché poi risulta indispensabile per la vita quotidiana, anche per la sanità, e che non è poca cosa accedere a questi servizi? Ovviamente oggi noi ci stiamo lavorando perché ci sono dei problemi da affrontare, soprattutto per la privacy. E quindi stiamo cercando di delineare un perimetro nel quale ci siano degli servizi ben individuati sui quali i cittadini si potranno appoggiare rispetto ai nostri uffici. Quindi è un lavoro che sta analizzando tutti gli aspetti del digitale rispetto ai servizi che offre, e quindi la possibilità di accedere. Quindi fra qualche mese noi avremo un quadro più preciso di quello che potremo fare concretamente per le persone. Grazie mille. Allora, quindi questo per quanto riguarda Verona, ecco l'aspetto, sapevo che c'era anche il discorso delle prenotazioni sanitarie, però pensavo si potesse a Verona fare anche col telefono, invece quanto sembra stanno portando molto sul web, quindi è un bel problemino. Andiamo su Venezia. Prego. Anche qui ci sono delle problematiche, vero? Voi avete però fatto dei progetti. Sì, vorrei partire però da capire qual è la dimensione del problema. I numeri, parlo della mia città. Aspetti un secondo, facciamo così, siccome c'è la pubblicità che incombe, lei me ne parla con calma, andiamo in pubblicità qualche secondo. Voi, non solo veneziani, e città metropolitana e isole, aspettate, restate qui con noi, tra pochissimo ne riparliamo insieme.